Stiamo registrando? Via! Ok! Via che si va! Grazie a tutti! Eh vabbè! Pazienza! Se mai mi fermo ladrizzi un po'! Grazie a tutti! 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 Spettacolo! Grazie a tutti! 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 Un po' di foschia la ma si vede! Questa è l'esperienza. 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 lì sull'asfalto non ciò che fa andare è una mano che ho portato l'ego è una mano che ho portato l'ego è una mano che ho portato Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti.